Sindaco, lei è stato particolarmente critico, giorni fa abbiamo dato notizia di un suo comunicato stampa verso i vertici dell'AICA. Ecco, ce la riassume brevemente? Ma io è da mesi che sono critico nei confronti della gestione AICA e basta pensare che da quasi un anno che non fanno manutenzione sulla rete idrica del mio comune. Non c'è un piano industriale, non abbiamo una programmazione di ammodernamento delle reti, le reti vanno sempre più ad ammalorarsi. Vorrei capire tra anni come ci troveremo. Ci troveremo sicuramente senza acqua nelle nostre famiglie. È necessario intervenire oggi, già siamo in ritardo di anni sull'ammodernamento delle reti, non è più possibile perdere tempo, bisogna mettere persone competenti, persone che abbiano le specializzazioni per poter gestire un servizio delicato e indispensabile come il servizio idrico integrato. Abbiamo commesso un errore, bisogna voltare pagina, prendere atto dell'errore che è stato commesso e andare avanti in modo diverso. E hanno aumentato anche la tariffa? Siamo stati costretti ad aumentare la tariffa perché la tariffa ha un effetto retroattivo 2024. Quando ti mettono a conoscenza che non si riesce a chiudere il bilancio 2024, e allora si è costretti, quindi non è una scelta discrezionale per l'amministratore o per il sindaco, ma diventa una scelta obbligata, perché se non avessimo approvato la tariffa dovevamo intervenire con i fondi di bilancio e poi ne dovevamo chiedere alla Corte dei Conti eventuali spiegazioni, perché non è possibile intervenire con fondi di bilancio per la gestione di un servizio idrico. Insomma, questa società continuerà o è fallimentare già all'interno degli stessi comuni che non pagano? Sì, quella che i comuni non pagano, ma la società è fallimentare perché non c'è un vero piano industriale, non c'è un piano di ammodernamento delle reti, non c'è un piano di programmazione e di manutenzione. È da tantissimi mesi che non si fa. Ora si è cercato di porre una soluzione affidando ai comuni la manutenzione delle proprie reti, quindi i comuni devono farsi carico della manutenzione, devono farsi carico di tante altre incombenze.